restare sensibili alla luminosità è debole. Il peso è enorme per palpebre così sottili, quasi trasparenti, quasi a offrire l'occhio invece che a proteggerlo, eccitarlo alla sensibilità della presenza, continua e dilatante della luce. L'impalcatura della palpebra è un aquilone e l'aria di tutte le ombre lo spinge verso la sera, a essere membrana che allaccia il nostro buio a quello della notte. La tua casa è una casa in cui nessuno si sente a casa. Un avanzato stato di imbarazzo che aspirare avvolge e farà prevenire come a custodire una reazione naturale del corpo quando null'altro lo sostiene nel suo essere solo. Bacio stancamente ogni angolo e ogni spigolo, come un rito a imbonire divinità iraconde, indifferenti e permalose, a seconda della luna e del ciclo mestruale. Sangue in patto, scampato al sacrificio, per sgocciolare devoto lungo i corridoi d'entrata. La mia casa è una casa in cui nessuno si sente a casa. C'è una stanza che si sta costruendo da sé, di mattoni rosicchiati e scaglie di marmo, di parole avanzate, cementate a scintille e impazienza e mancanza di cura. È una stanza circolare, forse ovale, ma c'è anche un angolo che regge la smania del fondo pagina, pochi istanti prima di girarla, di leggerci la cicatrice del desiderio di un evento, anche assurdo o grottesco, o anche solo desolato. Uno spostamento d'asse, una furia di cambiamento, una ribellione di geografie, manie di possesso, chiusure spalancate e altri ossimori, qualcosa dentro. Io la guardiana. Io la custode, io resa ogni sera. Per te che esci e per te che entri, la casa non sarà mai più la stessa. Sbatte la porta giorno e notte allo stipite scheggiato. Tu che entri al mio fuggire, tu che esci alla mia attesa. La geografia che porto tatuata sotto la pianta dei piedi sullo zerbino d'ingresso. La gatta lascia una pantegana in dono alla soglia. Dalla soglia della mia casa lancio un osso al cane.
L'urna della stanza ha gli odori dello sfinimento, del rammarico per tutta quella carne andata marcia, dimenticata nel frigo, per la quale non c'era fame sufficiente. Faccende, oppure sostituirla con la propria sorte, o un braccio, o un pezzo di coscia, una fetta di guancia, o l'interiore. Posarla sul ripiano nel frigo e in cambio prendere con sé il marciume della dimenticanza. Solitudine, ma una casa ci vuole, non fosse che per andarsene un giorno. Senti le fondamenta cigolare, come un gigante gemito che sale e si apparecchia presto per la cena e si sbatte il tappeto della pena. Ripone sul perché insanguinato, ma non lo avevo appena lavato. Assorbito è il veleno necessario a un'azione che preservi l'ossario, ma in una casa assuefatta al Natale nessuna dose tossica più vale. È in atto un processo di immunizzazione per eliminare le sirene dal lavello, rimuovere gli aquiloni dai balconi, le girandole dai bastioni,
rimanere inalterati e alle variabili. Nonostante questo, mi piace stare a casa la mattina con il sole che filtra lento dai vetri sporchi della cucina.
Lascia il volto raccolto nello specchio. Abbandona le mani lungo i fianchi. Segui con gli occhi le fessure, i giochi del calcare sui vetri smerigliati delle cartilagini. Resta immobile tra le alture, degli incavi spellati e tetri. Prepara il passo. Solo una mossa imprevista disorienta l'avversario là fuori, e al getto del disgorgante la materia familiare del fondo si frantuma tra i fantasmi, sbriciola l'idea di mondo che qui si pettina. E pensi di lavartene le mani? Tenue l'azzurro che riveste le pareti interne all'intestino, e si perde dove anch'io mi perdo, sciolta come un vuoto, abitata, dissolta, compressa come il vuoto. Quando evidente l'abitudine accade, si impone ficcarsi due dita in gola a cercare lo sceno desiderio originale, per arginare il continuo tramonto del mondo e alleviare la fragilità annidata nell'angolo cieco del corpo della casa. Sbrigarsi verso la pratica imprevista, accecante, rassicurante e salvifica di un pomeriggio qualunque. I paradossi fin nel fondo dei fossi. Disinfettare con la candeggina rende solo un'idea olfattiva del pulito, ma a volte è già molto. Qui si confondono le acque, sembra tutto scorra, sembra defluisca, membra ripulite, membra immolate, mucchi di capelli e dentifricio, pacchi di assorbenti grande scorta, balsamo e profumi in sacrificio, grassi spalmati sulla pelle morta. Spoglio la nudità per restituire intatta la lesione. Fosse solo un bagno di schiuma, si consuma per lasciarsi andare a un'acqua che ti allunga nel buio, essere la propria nudità. C'è l'impronta del mio piede sul tappeto, mi fa tenerezza come fosse la traccia di un assente, di qualcuno che è partito e si lascia dietro un odore, una carezza o un piccolo dubbio sul perché.
le esche per i topi. Su assi impolverate tra pareti e dirupi. Guarda, tra le cose da fare, se trovi uno spazio per la pioggia. E smettila di vedere per ciò che senti. E smettila di cercare per ciò che senti. Ci vuole un ordine, anche sparso, religioso, alfabetico, professionale, un ordine del giorno, che si è persa. Guarda, se trovi un vecchio asse di simmetria, guarda tra le cose da fare, se c'è un asse magnetico o il suo spettro, guarda, se avverti una rotazione in corso intorno a un asse a generare il solido, nulla, terrestre. Solo quando mi metto il rossetto e aspetto il ritorno della minchia di re, un pesce ermafrodita che deposita le uova come madre, ritorna all'alcova come padre in perfetta aderenza alla natura. A noi i segreti, gli scheletri, gli orrori, negli armadi fanno l'ossatura. Io ci tengo 12.000 corpi celesti che cadono ogni anno sulla terra per attrazione fatale. Questo è il luogo dei gesti che crescono nella resa. È un orto, un giardino, un'aiuola, dove la terra è nera e pesa quanto i corpi innestati al tronco dell'ulivo secolare. Qui tutto mi riguarda, guarda, riguarda anche te. Qui tutto mi riguarda, guarda, riguarda anche te. Qui tutto mi riguarda, guarda, riguarda anche te. Il nostro dovere è fare della poesia corpo. Certo, qui è così, altrimenti svanisce, la poesia impazzisce senza umori. Il nostro dovere è contare i pori, le pieghe tra i lenzuoli, stanare tra le rime gli odori, ascoltare tra i suoni i rumori, salvaguardare la vecchiezza, combattendo la secchezza virginale con la spada e lo scudo dell'antibiotico naturale estratto dalla resina dei cuori. Cuori innamorati e non ancora impagliati. Bisogna liberarsi dell'intimità, sostituirla con la cecità che predilige legami olfattivi e indaga gli intarsi. Dentro il mio interno
sospesa che poggia sul perno del sospetto. Difetto. Diletto. Maledetto. Niente però che non possa essere risolto a denti stretti dentro un letto. Quassù non c'è il tempo, è un nulla potente perché ti offre il nulla e non è poco. In quel nulla si trova l'unica solitudine che coincide con il corpo, ricongiungendosi al cuore della ragione. Si assiste alla nascita della gratitudine. Questo è casa. E si vive sempre inquieti dal suo essere limite, sempre, e si vive sempre inquieti, sempre, dal suo essere sempre limite, sempre. Come inquieto è il mare, che non può dilagare, ma ammucchia sulle spiagge i relitti dei suoi turbamenti. La soffitta, come un razzo in partenza, con i motori sempre accesi, sospesi, rivendica così la tua mancanza e anche la sua, e non le basta mai. Rivendica la presenza che si dilegua se la si incalza nell'attesa della giusta traiettoria. Qui è lo sterno. Non ci unisce l'amore, ma lo spavento.
Grazie a tutti.